Od suo hermano caso per lui eolia Se ha nascun meppente fili in Deo Cattro scurrette bandelasi moro reclamadas Sinti sin arvellas in costume neppena sentadas Ammos a fagere lo che sei anche in terra L'ordine che costa tenore un palco allegretoro Ammos a improvvisare fino a sabo si sprinva Ammos a mezzu zonu ma si sciglia su Nessa storia L'uomo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Buonasera Geroni, ma buonasera anche agli amici e le amiche che vengono dai paesi vicini. Mi fate un applauso a questo straordinario, a voi stessi. Pubblico, grazie.